5, 4, 3, 2, 1, sinistra 3 in meno, in destra 5, al rosso diventa 4 lunga, tieni, in sinistra 3, apri vai, 70, sinistra 3 in anticipo a destra 4 vai, anticipo a destra 4 vai, 50, destra 4 più fidati, 50 e attento, destra 3 più, 3 più in fondo, per sinistra 3, gira poco e tieni, in destra 3 più vai, 3 più vai, sono tutte 3, per destra 5, in sinistra 4 meno suddosso, per destra 3 gira, 3 gira, per sinistra 3, in sinistra destra 4, sinistra destra 4, 50, sinistra 4, sinistra 4, per sinistra 6 tieni, e destra 3, in sinistra 3 meno gira, 3 meno gira, per destra 3 gira, gira, tieni poco, in sinistra 3 vai, 40, sinistra 4 piena, 30, e stacca, destra 3 su, 30, destra 6, 50, destra 5, chiude 4, chiude 4, 50, sinistra 4 suddosso, sinistra 4 suddosso, occhio, si muove, 50, sinistra 4 meno, per destra 6, 50 a vista, destra 3, occhio interno, 30, destra 4 lunga, chiude 3, lunga, chiude 3, 30, sinistra 4, in destra 4 no, in sinistra 3 lunga e gira, lunga e gira, 50, destra 3 lunga e gira no, 3 lunga e gira no, prepara bene, in sinistra 3 lunga, apre 4, apre 4 questa, per destra 4 più, attento tornante sinistro, subito, 30, sinistra 6 tieni, in tornante destro, no, tondo, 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 30, via tutto, sinistra 3 più, per destra 3 più, in sinistra 2 più diventa 3, in destra 5, per destra 3 meno gira no, per destra 3 meno gira no, 50, apre apre, sinistra 4, 40, destra 4 su, 100, destra 5, 70, 70, dosso, 600, 30, destra 3, in destra 3, 30, destra 3 dopo, per sinistra 3 più, girano, 3 più girano, per destra 5 meno sì, 100, destra 5, 40, attento sinistra 4 meno no, dopo, 4 meno no, per destra 6, per sinistra 3 più, 3 più ora, per destra 5, allo specchio diventa 3, prepara bene, diventa 3, per sinistra 4 giù, salta, per sinistra 5 occhio interno, 30, destra 4 occhio interno, in sinistra 2 no, sporca, 30, destra 3 più, 50, tornante sinistra o no, tornante sinistra o no, in destra 4 meno sì, 30, destra 3, in sinistra 4 diventa 2, in 4 diventa 2 ora, in destra 4, in sinistra 5, subito tornante destro, occhio interno, no, aiutati un pochino, 30, tornante sinistra, aiutati, 30, destra 4, in sinistra 4, in sinistra 4, in destra 4, per sinistra 2, è una 2 ora, per destra 4, in destra 4 meno, in sinistra 3, gira, 3 gira dopo, 50, gira, destra 4, in cima, 50, sinistra 3, stop